Le fototrappole ci dicono che c'è vita sul fiume anche in inverno, c'è il cormorano pescatore, c'è un andirivieni di gallinelle d'acqua in cerca di alghe, un pettirosso in inverno non manca mai, poi improvviso i cervi in ammollo, ma da ultimo c'è un merlo acquaiolo che gioca nell'acqua gelida e fa il bagnetto. Non so per voi, per me è di una tenerezza infinita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.